Noi come servizi sociali non avevamo nessuna segnalazione, nessuna conoscenza, perciò di solito con l'assistente sociale qualcosa emerge, qualcosa ci viene insomma segnalato, però non avevamo nessuna segnalazione di questo. Di certo però loro comunque non vivevano più nella stessa casa. No, non vivevano più nella stessa casa, questo è anche dal pur parler, dal chiacchiericcio, lei viveva a San Stino, molto ovviamente la relazione non era ben come dire, gestita da di loro e lei molto ovviamente è uscita di casa e è andata ad abitare a San Stino, ecco. C'erano delle denunce a carico di lui? No, io questo non lo so, se c'erano delle denunce. Questo non lo posso, non ve lo posso segnalare perché non lo so, insomma, ecco, questo no. Risulterebbe almeno una denuncia forse per maltrattamenti, tanto che poi il Beh, prefetto aveva disposto che l'uomo non potesse più lavorare come guardia giurata. Anche questo sono sempre voci di popolo in cui avevano detto è stata ritirata la licenza del porto d'armi e quant'altro, magari forse perché all'interno della famiglia molto probabilmente era scaturita qualche piccola discussione, magari sono venuti alle mani e quant'altro e di conseguenza molto probabilmente l'hanno ritirato. Ecco, sono voci di popolo, insomma. Un atto comunque di una violenza inaudita. Sicuramente sì per la nostra comunità perché è una comunità che mai aveva vissuto questo tipo di episodi, insomma, ci lascia un po' così sbigottiti, insomma.